E' stata una giornata favorevole ai colori bianco-grossi del Canigatì, che approfitta del doppio pare di Dattilo ed Acragas per staccarsi di tre punti dalla combagine bianco-azzurra e di porsi a tre punti dalla squadra trapanese. Campionato, praticamente, riaperto. Contro il Cusse Palermo non c'è stata storia grazie alla doppietta dell'attaccante Matera e ai gol di Caronia e Lupo. Buon pari con emozione della Profavara, che sotto di una rete è riuscita a raddrizzare il risultato grazie ad una rete di Peppe Fallea. Il Dattilo bussa alla porta di Iacono, ma non riesce a passare con il Mazzaro, eccedendo per la prima volta stagione, con un risultato bianco di 0-0. Si sta facendo sotto la Sangataldese, che ha superato con un po' di sofferenza il forte Parmonval, grazie ad una rete di Savasta. Il prossimo avversario dell'Acragas all'Esseneto, vado a dire l'oratore Marineo, è riuscito a superare il forte Geraci per 2-1. Un forte segnale. Vittoria altosuonante del Sporting Vallone e supera in trasferta i ragazzini della Cefaledium per 0-6, grazie alla tripetta di Fabio Messina e alla rete di Frugi e alla doppietta di Galeotto.